E io sto sito con te per dire che io ho tutto passato di vero. Ora se insisti di si denuncia per l'oreste. Se si denuncia per l'oreste. E' caldo, che si denuncia per l'oreste. Io non ho bisogno di te. Che vincere a destra non me ne fregano. Sto bene. Sto molto bene. Non so dire che stai bagnando. No, bravo, guarda. Sto molto bene. A me l'Italia non me ne può fregare. E me lì. Vai, guarda, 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 faccio, fate cazzo tu. Non me ne fregano un cazzo. Vai. Guarda, se mi capite, arrivi dentro, confioto del cazzo che sei. Vai, mafia di merda. mafia e cazzo che siete la mafia ormai non è che parano